Ben venga questo percorso, mi sembra che il sindaco abbia iniziato col piede giusto. Avevano chiesto con la firma del manifesto Treviso da vivere ai candidati in campagna elettorale di passare una volta eletti dalle parole ai fatti. Per la pedonalizzazione il presupposto erano servizi in grado di sostenerla. Parcheggi prima, ZTL poi. Ascon Confcommercio all'indomani delle dichiarazioni di Mario Conte su Piazza Duomo e Lapidaria. Prima si recuperano nei dintorni, in modo da garantire la stessa comodità di servizio, i parcheggi che vengono, gli stalli che vengono tolti, e poi ben venga la pedonalizzazione anche di quell'area lì. Tra i più quotati il Cantarane. Serve, spiega Capraro, un nuovo parcheggio dentro alle mura. Resta l'ipotesi pedonalizzazione a fisarmonica. I giorni della settimana, si diceva, no? Non sono tutti uguali, gli orari della giornata non sono tutti uguali, i mesi dell'anno non sono tutti uguali. È chiaro che in alcuni momenti la città può, e oggi come oggi deve anche presentarsi con aree più estese di pedonalizzazione, invece ci sono delle altre giornate in cui non avrebbe senso privare alcune zone perché è chiaro che la pedonalizzazione condiziona. Una città per essere appetibile deve correre con i tempi, dice Andrea De Checchi, oggi assessore alla mobilità in diretta ad Antenna 3. Questo sarà il mandato delle scelte coraggiose, dice, dopo Piazza Duomo, Via Roggia e poi stalli flessibili su molte altre aree della città. La politica della sosta la fa l'amministrazione comunale, la vogliamo fare noi, la vogliamo decidere noi, vogliamo intervenire direttamente e con velocità. Questo ad esempio nel tempo potrà portare, con l'implementazione di sistemi tecnologici, ad avere anche dei sistemi a fisarmonica, se siano al Duomo o in Via Roggia in questo momento è prematuro dire, ma certamente in altri siti della città immaginare che uno stallo non sia esattamente uguale dal lunedì al lunedì, ma possa avere una sua diversificazione nel costo, nella libertà della frequentazione, in vari giorni della settimana o in concomitanza di particolari eventi, non è un'eresia.